Siamo facendo qualcosa di interessante Invece siete qui a pulire Invece di andare in montagna a vedere le stelle cadenti Ti tocca lavorare stasera Ragazzi ho finito alle 6 in giardino e invece non è mai finita Lo dico sempre io Ne rimarrà soltanto una Sono disfatti? Abbastanza Sono disfatti? Sono disfatti? Sono disfatti Certo